Benvenuti alla nostra classe di italiano. Oggi la mia classe cucina pasta, fa un bellissimo pranzo. E dov'è la cuoca? Sono qui? Ah sì? Sì. E come ti chiami? Lucia Clementi. Ah sì? E che cosa stai preparando? Stiamo preparando una bella pasta con i acciuga. Oh wow! Sì, bellissimo! Sì. Allora cominciamo. Cominciamo. Prima, Rosa, mi aiuta? Metto l'acqua qui in questa pentola. Una pentola metti acqua. Benissimo. Ok. Poi metto un po' di sale e accende il gas e quando acqua bolle butta la pasta in questa pentola. Benissimo, benissimo. Bravo. Ok, allora mentre Lucia sta cucinando la pasta, vediamo che abbiamo qua. Che cosa hai portato tu? Ho fatto un'insalata mista. Sì, come ti chiami? Mi chiamo Karen. Ok Karen, vediamo. Tu l'hai preparato qui o a casa? A casa. Oh, benissimo. E che cosa hai messo? Io ho fatto insalata con lattuga, pomodori rosa e gialli, carote e cipollini verde. E, io ho fatto condimento per insalata con olio, aceto e mostarda. E non metti sale e pepe? Oh sì, sale e pepe. Oh, Anche benissimo, sale e pepe. benissimo, che deliziosa. Ok, allora abbiamo pasta che sta cucinando, poi abbiamo l'insalata che è fatta di Karen e ora abbiamo bisogno che cosa abbiamo bisogno? Pane. Allora, mi puoi spiegare che fai con il pane? La metto là con la stufa. Oh, here, Rosa. Oh, Rosa lei aiuta. Grazie Rosa. Grazie. Ok. Allora, come si prepara questo pane? Che stai facendo? Ho portato pane e taglio con il coltello in a fetta. Vediamo come si fanno. Oh, benissimo. 1, 2. e carne, dove è il burro? Gli italiani non usano burro, preferisciamo olio. Oh, benissimo. Solamente olio. Oh, solamente olio. E come ti chiami? Oh, mi chiamo Caterina. Oh, benissimo, grazie. Okay. E chi è che prepara la tavola? Io chiamo Carol, non cucino Oh, niente. non cucini niente? Sì. Oh, e che cosa hai portato? Ho portato piatti di carne. Oh, che sono carine. E che colore è questo? Azzurro. Blu, azzurro, sì. Sì. E poi? E poi forchette di plastico Oh, benissimo. E? tovaglioli di carne. Oh, le tovagliette? Sì. Tovagliette, sì. Coltelli di plastico. E di che colore sono? Rosso. Oh, sì. E? Cucchiaino sì. di plastico. Sì, tutto è di plastico. Sì, Perché? perché non lavo
piatti. Ah. Niente. Che bella donna! Sì, è una bella moderna. Moderna, Sì, moderna. molto preoccupata. Oh, ok. Ok, now, everybody's done? Ok, già abbiamo preparato la pasta, poi l'insalata di Karen, poi il pane e che facciamo dopo questo? Facciamo il dolce. Ah, il dolce! È una bella torta. E tu come ti chiami? Io mi chiamo Rosa Morales. Oh, benissimo! Sì, e ho portato la torta. Ma questo l'hai fatto tu? Oh no. No! No, no tempo per fare. Oh, non hai tempo per cucinare? No, cucinare a questo momento. Io l'ho comprato, ma è molto delizioso perché io ho provato queste torta prima. Sì, sì. Sì. E che cosa c'è qua? Come si chiama? Sì. Questa è frutta? Sì, Oh, una frutta. frutta, fragole, Fragole, more, mirtilli, uva oh, uva verde verde, e kiwi. kiwi. E la torta è vanilla con una crema Una panna? di panna. Ah, sì. benissimo, grazie, molto deliziosa. Sì. Ok, allora andiamo a vedere che sta facendo la cuoca e sta preparando la pasta, sicuramente sta bollendo e vediamo perché deve preparare la salsa. Andiamo a vedere che sta facendo la cuoca. Oh, that's a one thing. One thing. Ci troviamo di nuovo nella cucina e abbiamo a Rosa che prepara, che cosa è questo? Olio. Olio? E lo metti dove? Dove lo metti questo olio? In questa pentola. Pentola? Ok, e si usa per la salsa? Sì, per la salsa. E poi abbiamo Acciughe? acciughe per la salsa. Oh, benissimo. Pomodori, la salsa per pomodori. Ok. Pomodori. Yeah, I can ask. Cos'è? You want me to do that? You want to stop that? Ok, L'aglio, le acciughe. l'aglio è pronto. Sì. Ok. Oh, wait a minute. Finocchio, dove è il finocchio? Oh, è in mia borsa. Ma questo lo faceva tua mamma o tua nonna? Questo tipo? Mio fratello. Oh, tuo fratello! Sì, Fratello. Oh, mio fratello. È un cuoco? è un cuoco? Sì. Oh, ti piace cucinare? Oh sì, è un buon cuoco. È un buon cuoco mio fratello. E che cosa stai facendo? E com'è questa? Taglia. Taglio il finocchio. Il finocchio! Ah, Lucia, Sì, sì. questo si mette anche nella salsa? Oh sì. Oh! Oh, è delizioso. Allora tu metti Tu piante per la tua il pianta. finocchio, Il sì? finocchio e Metti il della Finocchio. Di olivo? Olio di olivo? E E questo salsa, sì, sì. Oh, questa? Di pomodoro, Oh. salsa di pomodoro. Oh, ok. Sì. Ma questo non l'hai fatto tu? No, no. L'ho comprato nel supermercato. Oh, benissimo. Abbiamo quanti minuti per preparare questo? Completamente o No, solamente la salsa. la salsa? Oh, ok. Allora,
metto il finocchio. Una pendola, In questa pentola e butta l'aglio. Aggiunge l'aglio. Butta l'aglio. Lucia ha comprato il finocchio o... Sì. No, ti piace però? Sì, mi piace molto. Ok. È forte. Sì, è forte. pepe, molto, Sì, aggiungi la pepe. molto o meno? Questo pepe Molto. Molto. si Molto. calabrese. In Calabria, le persone. Nero? Che pensi? Per due scatole? Quando fa la salsa per bene. due, quanto... Uno, sì. Uno aggiunge? No. Uno aggiunge? No. Per due. Oh, per Per 2, 1. Sì. Uno? Mi piace molto questo tipo di pasta. Oh, sì. Davide, Lucia, che cosa è successo? il fuoco è morto. È scappato, è andato via. Ok, pronto. Allora, l'acqua bolle, poi noi tutta la pasta in questa pentola, 2 panchette Per quanti minuti? 10 minuti. Quando bolle ancora, Sì. quando bolle ancora, Sì. 10 minuti. Oh. Sì. Questa? I think this is going to be perfect. put this next to Butta. 7 minutes, I think. Yes. I know 30. This should be ready. That makes Oh, yeah, also. it's really good. This is really Now we just need to put some, metto la pasta in questa scatola. Ha fretta, ho fame. Maybe I could just put it in 2 bowls. In 2 scatola? Vuoi aiuto? Sì. Per favore. Ok, metto la salsa. Fai attenzione, è caldo. E questo? Grazie. La metti tutta? È troppo? No. Sembra vediamo. buono. Pronto? Siamo pronto. Metti il formaggio? I siciliani mettono la mollica, questo qui. E mollica è... Ma la parola non è monica. Mangiamo! Ok, siamo pronti. Sì. Siamo pronti. E questo... Ok, allora... Questo pranzo. Vedi, 11 e Perfetto. quarto. Oh, perfetto. Sì, sì. Salute. Ok, Grazie, il professoressa. pranzo è Grazie. pronto. Grazie. Con un bel vino rosso. Siamo pronti? Buon appetito. Buon appetito. Altrettanto.